Basta lìzzo! Grazie! Bravo, Matteo! Vai, Matteo! Vai, Sceci! Bravo! Sì! Bravo, Matteo! Vai, Marteo! Vai, Marteo! Bravo, Matteo! Vai, Matteo! Vai, Matteo! Vai, Macron! È... Non sono inutile. Vai Matteo, vai Matteo! Vai Matteo! Vai Matteo! Vai Matteo! Vai Matteo! bravo su le mani Matteo bravo Matteo bravo bravo Matteo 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 Vai Marti, vai Martino, vai. Vai, bravissimo. Vai Martino. Vai Martino. Dimanica, sedujo gestiši. Popa, tic, leka. E, e, pa dole, preduke, či. Meti se goli. Meti se goli. Eeeeej! Eeeeej! Bravo! Eeeeej! Eeeeej! Bravo Mateo! Eeeeej! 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 Vai Martino, vai. Bravo Mateo! Beisio! Vladi. Vladi! Vladi. Vladi! Vladi! Vladi... Vladi! Vladi! Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.